E allarme per la crescita dell'abuso di alcol tra i ragazzi tra i 18 e i 24 anni. I casi di consumo problematico saliti dal 25% del 2019 al 37% del 2020 nel corso del lockdown, con una scolarità elevata e senza evidenza significativa di problematiche sociali o economiche. Così, secondo il report del SERD dell'ULS 3 Serenissima, che ha fatto il punto sul problema nell'Alcohol Prevention Day della settimana scorsa, evidenziando come il fenomeno sia preoccupante anche nel veneziano e in tutto l'interland della città metropolitana. I dati dell'indagine hanno altresì messo in evidenza come l'abuso di alcolici riguarda in percentuale maggiore i maschi, con il 20,6%. Per loro, come per le ragazze, drink e bevande alcoliche sono spesso considerati una normale e una sana consuetudine, sia come aperitivo che come digestivo, specie dopo cena.